Pesho, vuoi fare un uvfufu? De che? Do, de una cosa Vai Qual è il tuo uvfufu preferito? Le droie Oh! E' arrivato il socio! Ciao Zazzo! Come stai? Ciao Zazzo! Tutto a posto, tu? Tutto a posto, soci siamo pronti per andare a giocare? For real, for real Mulki drivers Dei Mulki drivers Ciao Ah, mi senti il Zazzo? Ah, no, ok Ciao, ciao! Noooo, mi sto salutando Ciao, ciao Ciao, ciao, tess Contenti, guardate tutti i giochini �edy note i Ciao Che bene i giochini Daidie Andiamo, darci Sono tutto contento Sign respeiro Che belle gioco Che siamo nell'acqua Guarda, nell'acqua c'è pure la bacia Così ti fai la tochga abbiamo otto minuti di qua raga è qua sotto penso andiamo ho trovato qualcosa ma che cazzo fai come si prende la roba ragazzi c'è un pene viene a vedere sotto più sotto vieni qua e viene a vederlo questo è il pesce pene e io pure per quello mi sono cagato prima che è successo siamo finiti ragazzi ragazzi ma che cazzo ma ragazzi ma che cos'era quel coso siamo morti tutti tra me e ragazzo ma ragazzo c'è lì da sta merda mi portano a città ok eccoci ce la facciamo più ragazzi cazzo il solo ha indicato qualcosa è il kraken porca troia ci sono un bordello di roba F1 W7 B7 D0 Sopra il band la polizia la polizia la polizia scappa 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 ok vai verso nord ovest nord ovest nord ovest abbiamo un punto dove andare fermo tirate l'ancoras c'è un bombarolo che te corre addosso il pesce bombarolo ragazzi mi è arrivato 60 hp ma stai scherzando da chi è oddio ma vaffanculo mi sono cagato c'è il cesso che ti attira dentro no ragazzi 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 sono morto non mi posso più muovere aiuto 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 non andate di là che c'è di là vanno a vedere si si assolutamente col cazzo no ragazzi ma a metà ma a metà fa la puttana è morto che cazzo piangi vede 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 Zazzo l'ha sgocciato via Zazzo via sono nato oia sono nato oia vede svegli tu mi scendi con la paura pesce morto si sfrinda vedi io c'ho poco ossigeno però è vero c'ho come l'ossigeno eh capito ragazzi il cesso vi tippa sopra Madonna ma avete preso un sacco di roba ma io non ho preso un cazzo si l'ho presa io l'ho presa tutta io non ho trovato niente ragazzi stiamo gdzie spiegatete divo sicuro che siano pattuglie quelle ancora ancora non lo so Ah, gli stavo andando in bocca Vai, scegli Vabbè, gli urlamo le sbattole Let's go! Mannaggia la Oh, Cristo di Dio Regà, lo stai seguendo Guardalo, lo stai seguendo Oh, porco Ma regà, ma sono due No, ragazzi, ce l'ha con me No, che cazzo te guardi, oh Aiuto No, ragazzi Mi dovete aspettare, no, becce di merda Mi dovete aspettare, c'è un laser cutter Aprite, sto qua fuori Chiudi, chiudi Ma siamo scemi Andiamoci via da qua, ragazzi Fa niente, andiamo alla prossima Ah, sì, ho tirato io una roba Ah, bomboclots Ma c'era troppa merda, ragazzi Dici che tu mostri i marini, so troppi? Sì, sì, so troppi, so troppi Ah, effettivamente, sì, si potrebbe chiedere al dev No, ragazzi Saluta, Andonio Saluta, Andonio Andonio, Andonio Per il ufo di mea Porco Ehi, non ho finito Non ho finito Ah, per ora, trovo l'uscita Ah, no, niente Ah, no, niente Niente, niente Non ce l'ha l'uscita Non ce l'ha l'uscita Non ce l'ha l'uscita qui Fuggi! Si sa la polizia! Si sa la polizia! Orco! No, è ancora peggio della pula questo! Non ce la faccio ragazzi! Non ce la faccio! Ce la fai, ce la fai! Oddio! Ok, fermo! Ci siamo! Eh, non c'ho gli occhiali, Zozo! Ragazzi! Sono finito! Ragazzi! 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 I morti tuoi! È un boccato! Non è prima che no! Venga arriva! Venga arriva! Via! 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 C'è la polizia! C'è la polizia! Ti giuro! Ma come la polizia? Ma sai che secondo me non entra qui dentro quel coso? Vedi che non entra? Pestiamolo! Fammi la pugni! Porco! Ho entrato! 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 Appugni! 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 No ragazzi! Non lo ha con! Non lo ha con! Cura! Cura! Appugni! Appugni! Pezzo de merda! Adesso è chi è la freda? Pezzo de merda! Pezzo de merda! Ragazzi mi sa che non può morire! Aglia! No! Ma siete coglioni! L'ho buttata dentro! No ragazzi! Non more! Oddio! Ma ragazzi! Una testa! Ragazzi sta dentro! Vi apro la porta! No! Ho una testa lì davanti Roger! Guarda che carino! Cucciolotto che è! Prova d'and... Ma... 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 Parole tue! Non lo so! Vieni qua! Il laser cutter! Dove? Andiamo usci... Sono qua! Sali su! Qua dentro! Qua qua ci serve il laser! Puzzo! Hai visto? Preciso questo cerchio! Porca te noia! Sei già otto! Vado solo un attimo a prendermi l'ossigeno! Ho bisogno di l'ossigeno! Ma lui è chill! Non mai viene con noi! Ma che chiudete! No ragazzi! Tira su! Tira su! Ma! Oddio! Ah! È perché c'è quello dentro! No! Perché mi sa che ci ha dato sei cose dalla polizia! La madonna! Proprio acquittato dal gioco! Mi sa che devi tipo andata alla stazione di polizia e pagare il pizzo! E fai un'altra dalle! Sì! Sì! Dai! Dai! Troppo di fanni! Guarda a destra ora! Destra! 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 Preso! Vedi? Sì! Destra! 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 Ci sta seguendo qualcosa? Ci sta seguendo destra ancora? È la polizia! Scappa! La polizia! Fuggi! Fermatevi! Fermati! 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 Fermi! Frena bene! Frena bene! È bellissimo sto gioco! Mi sta piacendo un botto! Vai regà subito! A cazzo duro! Vai! Let's go! Let's go! Oh! Sì! Ah! La bombola ti dà ossigeno! Orco! No! Ragazzi! È di nuovo lui! È di nuovo lui! Ok! Di qua non conviene andare! Ma che cazzo è? Oh! Vabbè c'è! Aiuto! Aiuto! Mi ha mangiato qualcosa! Che ti ha mangiato? Mollami! Pezzo de merda! Ragazzi! Non me molla! È finito! Sto qua dentro sto coso! Ma che è? Aiuto! Tiragli un pugno! È fatto dei slime tipo! Vai! Vai! Tira gli pugni! Tira gli pugni! Prova a uscire! Ah! Ti capisco! Ma ti ha fatto male? Porco! Che cosa è? Che cosa è? Che cosa è? Che cosa è? Vai a vedere! Vai a vedere! Vai a vedere! Che cazzo è? Ma che cazzo è? Bro! Bro! È una fica! Scappa dalla fica! È una fica! Scappa dalla fica! Via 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 via! La polizia! La polizia! La polizia! La polizia! La polizia! Rientrate su tua nave! Ah raga ho trovato un cadavere! Come si prende con due... No! No! Sette buona! Ti sento! Ma c'ho un cadavere! Raga c'ho un cadavere! Fermi! No! C'era un cadaverico raga! Polizia! Polizia! Abbiamo anche abbiamo anche un coso è qui! Sinno sinistra sinistra! La polizia si ferma di ora senza merda! Fermati! Ormai c'ho per caso! Mannaggia! Mi ha solo una stella in più in realtà! Ho trovato il cacchellino! Uh la la! Ho trovato il cacchellino! Uh la la! Ho trovato il cacchellino! Ho trovato il cacchellino! Ho trovato il cacchellino! Cacchellino ho trovato tullalà! Cacchellino ho trovato tullalà! Fermo! Cacchellino ho trovato il cacchellino! Ho trovato il cacchellino! Ho trovato tullalà! Zazu c'è qualcosa da tirare quella mina? Eh sì qua! Ecco! Ma bimbi! La persona è in merda! Il carrello è stancato! Vai tranquillo! Sono lotto! Occhio! Bro, io c'è un falco! Tipo chi è? Tira il carrello! Tira il carrello! Astro! Qui c'è una... Della pizza! Ah! Devo prendere con tutte le mani! Fermo! Vai mettilo! Bomboclato! Ok vai! Cazzo! Dagli un pugno! Dagli un pugno a quel coso! Dazzone morirò! Eh! No non morirai! Bro anch'io c'ho uno! Anch'io c'ho uno! Anch'io c'ho uno! Oddio! Ma Rajesh? Bro! C'è il mostro destro! C'è il 200 raga! Oh no! Rajesh? Di chi è sto cadavere? No! Ma caccato! Mi abbiamo mangiato! Caglione! Sei un caglione! Ma ti prego! Stiamo con 30 secondi! Ti mette a fare queste spazzate! Entra! Ah sì ma che... Ma ho mangiato! Instant! Forse con quello lì... Riusciamo a me... Mannaggia! Sì! E mi ha stato pure... Sborrato! Ho preso i soldi cotto! Nice! Caglino ragazzi! Sì! Perdona! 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 Un cadavere! Perché si... Non lo abbia... Ma via! AIA! Via! Via! Ragazzi c'è un cadavere enorme! E c'ha pure il carello! Vai vai! Butta dentro! Il godure... Ma ragazzi! Ma perché? Ero sotto! Stavo portando un cadavere! Ah Dio Cristo! Ma va... Ero in bordo! Ma che cazzo di sì che vedo per il tuo cadavere! Ragè? Tira un attimo le mine via! Sì? Così passiamo tranquilli! E qua c'è un piede! C'è una faccia! Andiamo, andiamo, andiamo loro! A pezzo de' merda! Però è enough per me! Non so! Bene ragazzi! Io vado! È stato un piacere giocare con voi questa sera! Ciao belli, ciao! Ma? È un rampino! Anche? È una Minecraft! E che posso prendere le roba? Guarda il figlio! Ciao ragazzi! Ammazza la scena! A pezzo de' merda! Speriamo di non cercare più One Piece! Ragazzi! Ci becchiamo stasera! A pezzo di' merda! A pezzo di' merda! A pezzo di' merda! Speriamo di non cercare più!